Allora, io sono Luca Mozzachiodi e la poesia che vi leggerò si intitola Lettera e al momento è inedita. Ti scrivo da una sera presa in prestito, qui nella casa dove pago un affitto e dove anche la scrivania è un resto. Certo di noi resterà questa luce giallastra invece che cola sui mobili e questo mai dire basta alla notte e forse anche tu ora mi scrivi. Hai trovato il tempo sul mare di giocare ai pilastri della saggezza? Ora sorseggi un tè confondendo essere e stare, l'essere che è come una sfera perfetta e su quest'altra meno perfetta noi, io e questa stanza lanciati nella corsa che il sangue matura e mi disfa tra un prima e un poi. Poi che per noi è sempre muti andare. Tu lo sai che hai preso la via fuori dal paese e che ritorni solo per l'alba che fa bere e fa morire. L'estate intanto passa sull'Italia, tra nubi malate e arancioni, fuori dalla finestra, anche oggi, le notizie dei barconi. Ci siamo imbrogliati, amico mio. Non due drammi inciderà l'epoca sui libri che ci fanno compagnia. Uno soltanto, invece, uno come un fuoco nelle ossa del secolo. Recitavamo arrivederci bandiera rossa o piangevamo di nascosto al video. Non dire niente è il migliore modo a volte e abbiamo raccolto schegge di futuro passato in bianco e nero. Il filo d'erba sta muto e non si mente, non ha pensato geometrie, non ha costruito società, composto poesie, non ha sfidato il cielo e non sa niente. Come niente ha passato quella porta, un raro geco sul muro e la sola della natura confusa pietà. Recitavo anche poesie io, in spagnolo, lustrando il fucile, o degli irlandesi che parlano di patate e di pane, di treni sbullonati alle rotaie come quelli che hai presi. Cose vili e vane si avventano su quelle memorie e sederemo al banco finale della storia in fondo, a chiedere ancora se per noi di qua solo le cicatrici contano. Non molte io e tu forse nessuna, il bisturi, le botte o il pallone sul campo da gioco e non un disperato e santo fronte di Aragone. Parliamo di cose che non ci sono più, intellettuali e borghesi, un vento che srotola i decenni, che smangia i contorni alle foto, i corrodi, i libri e le mani che li scrissero nel millennio li ha presi e travolti. Ci siamo ora solo io, soltanto tu, insieme a questi molti che pagano affitti come il mio, che si redimono in questa luce giallastra. Ci siamo solo io, soltanto tu, ma questo basta. Quando calci con la poca colla delle scarpe i sassi delle periferie, te lo chiedi, forse un sentore di piscio ti dirà che non è come nelle poesie, non sono le sere tue e mie davanti al televisore. La verità è una perfetta sfera, ma puzza come le vie dei porti, come la carne dei morti che conto stasera e non ha buchi dentro, non ha ombre dove si acquatta un redentore. Diresti che avevi ragione tu, che privilegio nostro e più mio fu cantare la lode del melangolo e farne storie. Tra bicchieri di vino abbiamo annegato e schivato la memoria quando nessuno si trovava che a lei non brindasse. Quest'altr'anno a Gerusalemme, ma ora qui, interrogati con pochi fogli, appunti magri come il filo d'erba, versi che non sanno niente, ultimi dei senza classe.